All'improvviso, migliaia di occhi rossi. No, aspettate, il bello arriva adesso. Sua signoria, sfodera la spada. Il capo dei goblin fa per scappare, ma finisce dritto in bocca a un malvaro. Altra birra! Altre storie! Bevete e festeggiate, ragazzi! Domani dobbiamo lavorare. Può essere gratificante vedere il proprio allievo farsi una fama. Il giovane signore ha un futuro radioso. Già, una sera potrebbe persino degnarsi di unirsi a noi. Non stai bene? No, padre. Sono solo stanco. È stata una lunga giornata. Sono tutti pazzi di Clive. Sì. Tuo fratello sarà un ottimo scudo. Ne siamo orgogliosi. Padre... Ma perché il dominante nasce solo nella nostra famiglia? Non mi sembra giusto. L'uomo non vive senza la benedizione dei cristalli. E i cristalli si rivelano tramite l'uomo. Tu sei stato benedetto, Joshua. Benedetto come dominante. Hai in te il potere di un Aegon. La nostra famiglia deve condividere tale potere con il popolo. Questo è il nostro compito. Vieni, ragazzo, nella piana sgombra. Segui le fiamme, poi sorgi dall'ombra. Il nostro canto risuona nel vento. Dalla fenice per sempre sospinto e viaggia nell'aria su tutta Ciclonia. Più forte, amici! Più forte! Povera Jill, si starà chiedendo dove sei. E dovresti diventare un ottimo segugio. Ecco dove eri finito. Che ci fai qua fuori? Non c'eri al banchetto. Durante i banchetti, noi scudi possiamo rilassarci e... Io non amo molto i dolci e la birra. Io invece detesto la verdura. Hai ucciso un Malboro. Tutti tessevano le tue lodi. È una novità. Quando mi sono unito a loro, mi credevano un signorino viziato. Se non sapessi brandire una spada, sarei uno zimbello. Il primogenito fallito dell'arciduca. Sei tu quello in cui credono.
Ti invidio. No, non è vero. Non credono in me. Credono nei poteri del dominante. Mio fratello la Fenice, signore della vita e della morte. Ma non è giusto. Dovevi essere tu. Non sono in grado di guidare il nostro popolo. Io non ho la forza. Ma tu ce l'hai. Ognuno ha il suo compito. Il nostro è stato deciso quando i nostri antenati hanno eletto il dominante come arciduca di Rosaria. Per assicurarsi che quando la nazione si troverà in difficoltà, la Fenice sorgerà dalle fiamme per trarci tutti in salvo. Il destino di Rosaria è in mano al dominante. È un fardello che devi portare. E che mi dici di te? Sono nato per essere il tuo scudo. Sono stato benedetto dalla Fenice per proteggere il nostro futuro sovrano a ogni costo. Per quanto sia difficile, non ti deluderò mai. Grazie, Clive, per prenderti sempre cura di me. Prima anche tu, però, devi prenderti cura di te stesso. D'accordo? È meglio rientrare. Si è fatto molto tardi. Notte, Thorgal. Scorte dalla capitale. Ce ne avete messo? Avete assaggiato le merci, Beh, è davvero una fortuna che il nord sia pieno di mercanti che ci portano un po' di vino. Un barile lo diamo ai ragazzi in servizio. Ma che? Ingresso preso, capitano. Procediamo secondo il piano. Odore. P-
Perdonate, principe. Sono io, Wade. Voi, non so se vi ricordate. Ricordo. Che succede? Siamo sotto attacco. Non so chi siano, ma hanno dato fuoco a mezzo castello. Devo portarvi al sicuro, Altezza. Molto bene. Sono pronto. Con me, Vostra Altezza. I nemici sono già dentro il castello. Temo di sì, Altezza. Dobbiamo sbrigarci. Cos'è stato? Li devo aiutare! Le fiamme sono ovunque! Indietro, Vostra Altezza! Non è uno di noi! No! Devo compiere il mio dovere! Qualcuno mi curi, maledizione! Stavano ridendo. È un abito di Sunbreak. Ma perché l'impero dovrebbe... Troviamo mio padre. Sono dappertutto. Ma perché l'impero dovrebbe farlo? Sono nostri alleati. Dominante qui! Tyler! Merda! È gravemente ferito! Salvo io. Vostra Altezza, io... Tranquillo, adesso andrà tutto bene. Li trattengo io. Joshua! Vieni qui! Tyler, sei ferito. Sopravvivrò, grazie a Sua Altezza. Vostra Grazia, Lord Murdoch! Hai salvato il giovane principe. Ben fatto, Sir Wade. Ti sono debitore, soldato. È un onore, Vostra Grazia. Dobbiamo andarcene. Andiamo al cancello posteriore.
Omi Alostelan, tu Isaghelif. Che i venti ti guidino a Rosalith. L'arciduca e il dominante non devono fuggire. Trovateli. La porta nord è là. I Chocobo sono nelle stelle. Padre, prendete Joshua e mettetevi al sicuro. No! Non me ne vado senza di te! Dovresti essere il mio scudo, ricordi? Lo so bene. Per questo devo trattenere i nemici mentre ti metti in salvo. Ordinerò alle forze rimaste di radunarsi al cancello. Andate. Farò il mio dovere. Anche tu devi fare il tuo. Io lo so. Tieni al sicuro nostro padre. Conto su di te, Joshua. Uccideteli! Che nessuno fugga! Ai vostri ordini! Occupatevi di quell'incantatore! Io terrò occupati gli altri! Quello era l'ultimo. State bene? Io sì, ma sono preoccupato per mio padre e Joshua. Meglio tornare. Vai, va tanto! Mi concedete questo ballo? È un dragone imperiale! Tu sei lo scudo benedetto dalla Fenice. E non ti salverà. Sta fermo, maledizione! Yeah.
Break! Siete ferito? Sto bene. Dunque, hanno mandato i dragoni. Brutti vermi imperiali. Intendono davvero invaderci. Non ancora. Sono troppo pochi. Non puntavano a invaderci. Puntavano a ucciderci. Abbiamo finito. Ora torniamo da mio padre. Guardate, qui. Abbiamo consegnato queste fasce ieri. A Rosalith. Se erano già tra noi, ce ne saranno altri. Mio padre e Joshua sono in pericolo. Sbrighiamoci. Monta in sella. Bene, grazie al cielo. Vostra grazia, state bene? Per il momento. Andremo a Rosalith per i rinforzi. Mi servirà il tuo aiuto per scortare Joshua alla capitale. In sella, Joshua. Padre! Mi spiace, vostra grazia. Purtroppo non sarà possibile. Voi, serpi senza onore! State dietro, vi avverto! Corri, Joshua, corri! No! Altezza! Fuggite! Devi fare il tuo dovere. Tieni al sicuro nostro padre. Io dovevo... Clay, io... Conto su di te, Joshua. Merda! Forza, uccidetelo! Fenice! Joshua! Lord Murdoch! Fortezza! Joshua! Smettila! È fuori controllo! Devo fare qualcosa! Devo salvarlo! No, mio signore! State indietro! Clive! Grazie.
Grazie, Ambrosia. Mi hai salvato. Rimettila in piedi e scappa. Ti prego. Joshua, stai soffrendo. Non ora. Forza! Sei il suo scudo. Fai il tuo dovere. Salvalo. Mio signore! Cosa? È quello che diavolo? Un altro Aegon del fuoco! Ma è impossibile! Chi sei? Chi sei?
Thorgal. No! Fermati! Non osare toccare mio fratello! Aiutami! Aiutami, Clive! Joshua! Fermati! Fermati! Ho giurato che l'avrei protetto! Ti prego! Ti prego! Fermati! Ti ammazzo! Cazzo, lo giuro! Giuro che ti ammazzo! Vi prego, aiuto! Quel mostro ha combinato un disastro. Davvero un peccato per la Fenice, ma era inevitabile. Oh, condoglianze, Vostra Grazia. Possiamo fare qualcosa? Non siete soddisfatto, capitano? Joshua era tutto per me. E ora è morto. Spero solo che ci sia un posto per me nel mondo che sua radiosità vuole creare. Capisco. Vostra Grazia, guardate! Le macerie devono averlo protetto dalle fiamme. Lo facciamo prigioniero? Non c'è bisogno. Uccidilo. Fermo. Mio marito non smetteva mai di ripetere... è un ottimo soldato. Sono sicura che sarà una fantastica aggiunta alla prima linea imperiale. Ogni cosa al suo posto. Tiratelo su. Forza, ragazzo. Diventerai un soldato. Joshua.